quello che abbiamo vissuto, e forse a breve non vivremo più banalmente le mascherine da indossare. Sullo sfondo c'è la pandemia da Covid con tutto quello che ha portato. E semplificando, l'ansia che ha colpito un po' tutti noi, giovani e anziani, con tanti disturbi che ne derivano. Ne parliamo nel dettaglio insieme al dottor Maurizio Cirulli, professore di chirurgia orale avanzata all'Università di Chieti. Professore, dottore, buongiorno, grazie per essere con noi. Buongiorno. Allora, partiamo in generale da raccontare che comunque il periodo da cui usciamo è difficilissimo, lo sappiamo tutti. I disturbi più comuni a livello di salute che ha causato in ciascuno di noi, quali sono? Sicuramente i disturbi ansiosi, di ansia, no? L'ansia che ci ha accompagnato nei periodi di lockdown, quello è sicuramente il disturbo maggiore. L'ansia e poi tutti i disturbi collegati all'ansia, uno fra i quali io, che sono odontoiatra, non solo odontoiatra, sono odontoiatra soprattutto, è il bruxismo notturno e diurno. Cioè, il bruxismo che cos'è? Il bruxismo è una forma di digrignamento dei denti che in certe situazioni è anche fisiologico o parafisiologico, perché quando noi dormiamo, nelle fasi di ideazione, di sogno, le fasi REM si chiamano, queste fasi che siamo fusi del sonno, noi stringiamo i denti e muoviamo gli occhi, soprattutto i bambini, moltissimo. In queste fasi di stress, di ansia che abbiamo vissuti con il lockdown, ecco che queste fasi del sonno sono molto più prolungate e molto più incisive, per cui si serrano molto di più i denti, e nelle persone che sono predisposte soprattutto a questa forma di bruxismo, di digrignamento dei denti, possono causare veramente disturbi abbastanza seri. Ecco, questo bruxismo quindi è un sintomo di stress. Non solo, in alcune persone non è solo un sintomo di stress, ma sono predisposte proprio geneticamente a questa forma di digrignamento. E tra l'altro il bruxismo è un fenomeno assolutamente da non sottovalutare, perché, come accennava pochi istanti fa anche lei, può causare delle conseguenze anche abbastanza gravi. Ad esempio, qualche esempio di conseguenza? Le conseguenze possono essere anche abbastanza gravi, cioè si va dai casi più semplici, no? Con questi difficoltà di addormentare nel sonno, la mattina ci si sveglia con la mandibola dolente, dolori all'orecchio, acufene, dolori cervicali, dolori posturali, più o meno a seconda di quanto si digrigna, di quanto si stringe. Consideriamo che in una bocca normalmente ci sono dagli 80-90 kg quando noi digrigniamo, e noi consideriamo che queste fasi di digrignamento, che normalmente in una persona normale si attuano solamente quando si mastica o quando si deglutisce, nel bruxista, nella persona che è tendenzialmente abituata a stringere i denti anche a riposo, si possono arrivare anche a fasi di 8-10 ore di digrignamento. Quindi questo può comportare disturbi di tutti i tipi, soprattutto disturbi a livello dentale, a livello buccale, a livello orale, no? Con usura delle superfici dentali, sensazioni di caldo e freddo accentuate nei denti, ma soprattutto ci sono anche disturbi di tipo generale anche a livello posturale, perché non dimentichiamoci che queste tensioni muscolari, che sono tensioni ai muscoli masticatori, che sono muscoli masticatori del viso, il massetere, l'orbicolare della bocca, e altri tipi di muscoli, anche gli sternocleidi o mastoidei, influiscono sulla nostra postura, cioè su come noi atteggiamo il nostro corpo, no? Sulle catene neuromuscolari del corpo. Quindi tutto questo che succede di notte, poi noi al risveglio ce lo portiamo dietro nella nostra giornata e nella nostra vita. In un minuto ci dà qualche rimedio? Io ho pensato banalmente ai bite, quelli che vendono in farmacia. Mi dirà lei adesso se può essere magari un primo modo per cercare di risolvere il problema. Sì, sicuramente è un primo approccio. È chiaro che il bite migliore è quello che viene fatto proprio sulla conformazione della bocca del paziente. È una cosa anche abbastanza semplice, si chiamano night guard,
quando si usano soprattutto di notte, perché il bite viene utilizzato chiaramente di notte perché sarebbe incompatibile con una vita sociale, col parlare bene, eccetera. E quindi il bite notturno è ottimo, soprattutto se fatto su misura e con certe caratteristiche. Poi si passa, ci possono essere altri tipi di terapie, nei casi gravissimi più gravi. Tra l'altro, dottore, torneremo sicuramente a sentirci perché sono fenomeni da non sottovalutare, lo abbiamo imparato insieme a lei questa mattina, e quindi iniziamo a cogliere, tutti noi che abbiamo ascoltato le sue parole stamattina, quei segnali che devono farci capire che è necessario intervenire. Grazie al dottor Maurizio Cirulli dell'Università di Chieti, buon lavoro e a prestissimo. Grazie, buongiorno, buon lavoro.